Fermo il potore, Al! È soltanto uno, fermi al vostro posto! Al, non ho men... Al! Io, prigioniero! Tu mi devi fare prigioniero! Come prigioniero? Io basta, guerra! Prigioniero! Ma non vedi questo, io chissà che me credevo, mi ha messo pure paura, ma vattene a pianta! Andiamo ragazzi, su, avanti in marcia, qui c'è un matto c'è! Tu fare prigioniero io! Non posso fare prigioniero io! Mio diritto! Ma che diritto? Chi t'ha detto a te? Io non ho nessun ordine per fare prigioniero! Diritto mio! Non vuoi fare soldato? Vattene a casa tua, io non te posso portare con me! Mio diritto! Via! Prigioniero! È inutile che me vieni a presto! Tanto io, prigioniero, non te ce faccio! Hai capito o no? Vattene via! Vattene a me, prigioniero! Aha! Te ne devi andare, capite? Te ne devi andare! Va via! Stelle alle atti! Vattene! Vattene! Vattene!